The Silent Song Paura, emozioni, voglia di scoprire, sono solo emozioni che ti fanno impastire Quel giorno tutti i pensieri mi hanno sobalzato, ma cosa conta durante il silenzio? Io ti ho sentito, tu mi hai registrato, tutta rossa non ti ho ascoltato Basta chiudere gli occhi e ti ritrovi nel paese dei pensieri Emozioni, pensieri, ascolto, parole molto belle, ma solo se stai in silenzio Paura, ansia, terrore, sono solo parole che fa iniziare a sentire Nel silenzio siamo stati fino ad ora, abbiamo fatto un grande passo tra la natura A città, natura Pace, silenzio e armonia, frutto dalla nostra compagnia Singuati, frusci, è quello che abbiamo sentito fino ad ora, ma aspettate Questa è l'urbanizzazione che rovina la pace e la tranquillità Anche a te Anche a me Anche a me E non so come a te Anche a me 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 Anche a me